20 liste per le elezioni amministrative del Consiglio Comunale di Firenze a sostegno di 9 candidati a sindaco. Le operazioni di deposito delle liste si sono chiuse oggi alle 12. In attesa degli adempimenti della Commissione elettorale circondariale, nessuna irregolarità formale è stata rilevata dalla Segreteria Generale del Comune che ha ricevuto le liste. I candidati a sindaco che hanno annunciato la loro corsa, oltre all'uscente Dario Nardella, centrosinistra, sostenuto dal PD, più Europa e quattro liste civiche. Sono Ubaldo Bocci, centrodestra, anche per lui le liste in campo sono sei. Scelto dalla Lega, Bocci ha ottenuto il sostegno con qualche mese di attesa anche di Fratelli d'Italia e Forza Italia e tre liste civiche. Antonella Bundu che corre con l'appoggio di tre liste legate alla sinistra, Roberto De Blasi del Movimento 5 Stelle, Saverio Di Giulio, Casa Pound, Andres Lasso, Verdi, Gabriele Giacomelli, Partito Comunista, Fabrizio Valleri, lista civica libera Firenze, Mustafa Vatte, lista civica a punto e a capo.